In Sicilia le femmine sono come allo bar. E' vero che Ida poteva incantare, magari un diavolo poteva. Quando sanno che cavolo, eh? Comprendo che approssimativamente il vostro amico voleva... era bella, bellissima. Ah, calò. Stai chiusa. Vecendo vino, eh? E che fianchi. E avucca. Avucca. Se mi ricete come si chiama, vi dico, sei pizzotta virtuosa. Un uomo non lo sapevo, ma ci aveva un vestito con la prugna. E un fiocco in testa puro con la prugna. Una prugna matura era. Poteva essere una bellezza più greca che italiana. Per me, greco e italiano. A che non siete? A che non siete? No! Da sto paese non ce ne sono queste ragazze. Che minchiata m'ho fatto. E guarda, che stanno facendo ancora a cà? Vovino, voi vi vistelo? E allora, fora! E un momento. Ma che gli hai preso quello lì? Neno! Affio! Stamoninne. Chi c'è? È contato per la tiglia. Chi c'è? È sua figlia. Chiamalo. Fate che è ancazzato con me. C'è pericolo... No, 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 no. Chiamalo. E vuoi dar una gara al poliziero tutta questa porcheria? Affio! Essi! Non mi ringrazio la testata oggi! Ammi la mano! Ma qua, ma ancora è stato un bello stomano con l'ostanza. Non ce pare. Sentite. Ma che volete ancora di mia? Venite, che vi convene. Fabrizio, spiega che c'è un equivoco. Sì, signore. Io ecco... Mi dispiace che vi siate offeso. Ma lavamo senza malizie. Io sono forestiero qui e... E in Sicilia che è poco. E non è mia abitudine provocare la gente senza ragione. Non volevamo mancare di rispetto né a voi né a vostra figlia. Ma voi è chi sono? E che vuole di mia figlia? Sono un americano. Sono nascosto qui. È un amico di amici, capite? Mi chiamo Michele Corleone. E sua pace è Don Vito Corleone. I miei nemici pagherebbero molto cara un'informazione come questa. Tenetevi là per voi questa confidenza. Voi mi capite. La cosa potrebbe finire male. E vostra figlia poi resterebbe senza pace. Invece di trovare un marito. Avete sentito chi ha detto? Ido sa sposa. Io non ci credevo. Ma questa se n'amorò proprio. Voglio conoscere vostra figlia. State battendo capeconveni. Col vostro permesso. Non vi fate pregare. E sotto la sorveglianza della vostra famiglia. Secondo le usanze locali. Con tutto il rispetto. Allora? Venite Domenica. Di mattina. Mi chiamo Vitelli. Abito in campagna vicino al fiume. Grazie. E come si chiama vostra figlia? Apollonia. Bene. Viene dal paese di Corleone. Ed è una canzone siciliana al 100%. L'ho imparata per te. Grazie. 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 da pace, ma chi, ma la nottata, lo tempo passa, ma non è una giornata, non c'è mai soli, se non torna, brucia la terra mia e brucia il mio cuore, chi si dà acqua idda è io, si dà muri. E' una donna bellissima e meravigliosa e io l'amavo molto. Ma lei morì, il mio fidato guarda a spalle mi mise una bomba nell'auto e lei la mise in moto senza di me.